Musica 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 Due Tre Ho fame Anche io! Mi tre Mi quattro Facciamo il cibo Oggi stiamo facendo caccio e pepe Primo ho bisogno di la pasta Secondo ho bisogno di l'olio Terzo ho bisogno di l'aglio Quarto ho bisogno di la pepe Finalmente ho bisogno di Il formaggio Fa vogliamo l'acqua e aggiungiamo la pasta Aspetti Scusiamo la pasta Prossimo sparare Mettiamo l'olio nel l'olio Combinare qualunque cosa Go Allora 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 Ma già, ma già, ma già, ma già Ok. Action. John, go. John, go. I'm fixing my shirt. Wait, wait, wait. What? All right, we'll go. Action! Ok, ok, can he go last? Primo, dobbiamo. Ok, I said it wrong. Just do it again, I'll cut it. Ok. Primo, ho bisogno di. Calm! What was that? Just do it again, just do it again. Say it in your normal voice too. Ok. Can I do this in English? No. Si, molto. 馬, all right. Break it. Let's show the account. Break it in the back. Mi noya!